In un fiume dell'Ohio, guarda caso, sempre lì succedono le cose. Beh, lì esiste un pesce che l'evoluzione ha deciso di semplificare. Non si sa se è un bene o un male. Questo è il confesce. Un pesce che nasce già confezionato. Mentre gli altri pesci evolvono per sopravvivere, lui evolve per essere scelto. Non caccia, non scappa, non carpa, nuota liberamente, in attesa di essere pescato e consumato.